Oggi, festa della Divina Misericordia, ringraziamo Gesù per la Sua infinita bontà e la Sua infinita misericordia e consacriamoci a Lui. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Io credo in Dio Padre Onipotente, Creatore del Cielo e della Terra, e in Gesù Cristo suo unico Figlio nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, battì sotto Ponzio Pilato, fu crucifisso, morì e fu sepolto, discese agli inferi il terzo giorno risuscito da morte, salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onipotente, di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei Santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Consacrazione Gesù Dio Eterno La bontà stessa, la cui misericordia non può essere compresa da nessuna mente, né umana né angelica. Aiutami a compiere la Tua santa volontà, come Tu stesso me la fai conoscere. Non desidero altro se non compiere il volere di Dio. Ecco, Signore, hai la mia anima e il mio corpo, la mente e la mia volontà, il cuore e tutto il mio amore. Disponi di me secondo i Tuoi eterni disegni. O Gesù, luce eterna, illumina il mio intelletto e infiamma il mio cuore. Resta con me, come mi hai promesso. Poiché senza di Te sono nulla. Tu sai, O Gesù mio, quanto io sia debole. Non ho certamente bisogno di dirtelo, poiché Tu stesso sei molto bene quanto io sia misera. In Te sta tutta la mia forza. Amen. O sangue d'acqua che scatolisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in Te. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con Te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Saluto alla Divina Misericordia. Ti saluto, misericordiosissimo cuore di Gesù, viva sorgente di ogni grazia, unico rifugio ed esilio per noi. In Te ho la luce della mia speranza. Ti saluto, cuore pietosissimo del mio Dio, illimitata e viva sorgente d'amore, da cui sgorga la vita per i peccatori, e sei fonte di ogni dolcezza. Ti saluto, offerita aperta nel sacratissimo cuore, del quale sono usciti i raggi della misericordia, da cui ci hai dato a tingere la vita, unicamente col recipiente della fiducia. Ti saluto, o imperscrutabile bontà di Dio, sempre smisurata e incalcolabile, piena d'amore e di misericordia, ma sempre santa, e come una buona madre acchinata verso di noi. Ti saluto, trono della misericordia, agnello di Dio, che hai offerto la vita per me, davanti a cui ogni giorno la mia anima si umilia, vivendo in una fede profonda. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Atto di fiducia nella Divina Misericordia Oh Gesù, misericordiosissimo, la Tua bontà è infinita, e le ricchezze della Tua grazia sono inesauribili. Confido totalmente nella Tua misericordia, che supera ogni Tua opera. A Te dono tutto me stesso senza riserve, per poter in tal modo vivere e tendere alla perfezione cristiana. Desidero adorare ed esaltare la Tua misericordia, compiendo opera di misericordia, sia verso il corpo, sia verso lo spirito. Cercando soprattutto di ottenere la conversione dei peccatori, e portando consolazione a chi ne ha bisogno. Dunque agli ammalati e agli afflitti. Custodiscimi, oh Gesù, poiché appartengo solo a Te e alla Tua gloria. La paura che mi assale, quando prendo coscienza della mia debolezza, è vinta dalla mia immensa fiducia nella Tua misericordia. Possano tutti gli uomini conoscere in tempo l'infinita profondità della Tua misericordia. Abbiano fiducia in essa, e la lodino in eterno. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con Te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. A Gesù misericordioso, ti benedico, Padre Santo, nel Tuo immenso amore verso il genere umano, hai mandato nel mondo come Salvatore il Tuo Figlio, fatto uomo nel grembo della Vergine Purissima. In Cristo, mite ed umile di cuore, Tu ci hai dato l'immagine della Tua infinita misericordia. Contemplando il suo volto, scorgiamo la Tua bontà, ricevendo dalla Sua bocca le parole di vita. Ci riempiono della Tua sapienza. Scoprendo le insondabili profondità del Suo cuore, impariamo benignità e mansuetudine, esultando per la Sua risurrezione. Pregustiamo la gioia della Pasqua eterna. Concedi, oh Padre, che i Tuoi fedeli, onorando questa sacra effigie, abbiano gli stessi sentimenti che furono di Cristo Gesù e diventino operatori di concordia e di pace. Il Figlio Tuo, oh Padre, sia per tutti noi la verità che ci illumina, la vita che ci nutre e ci rinnova, la luce che rischiare il cammino, la via che ci fa salire a Te per cantare in eterno la Tua misericordia. Egli è Dio e vive e regna con Te nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O sangue ed acqua, che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in Te. O sangue e acqua, che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in Te. O sangue e acqua, che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido e spero in Te. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Che Dio ci benedica, faccia risplendere il suo volto su di noi e ci dia la pace. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. L'incenziere d'oro vi saluta, vi dà appuntamento al prossimo video. Vi ricordo sempre di ricordarmi, nelle vostre preghiere, io pregherò per voi. Grazie. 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 Grazie.